Ci sono partite normali e poi c'è questa, da vincere o perdere, in 11. Da chi si batti da bambino, per chi si scrive il suo destino, e quelli che ci sono e che verranno, per ogni errore che mi ha tolto il sonno, e che ci credo come il primo giorno, qui è il primo giorno, perché era un sogno, ma adesso ci siamo dentro. Qui si lotta fino all'ultimo, qui ci dice e perde, non si molla neanche un attimo, qui ci dice e si perde, non c'è storia, qui si fa la storia, qua sta la terra, appena venire, qui ci dice e si perde, in 11. Qui si lotta fino all'ultimo, qui ci dice e si perde, non si molla neanche un attimo, Si dice e si perde, non c'è storia, qui si fa la storia, questa notte da fenomeni, si dice e si perde, in 11. Che cazzo di storia ragazzi, è colmo, vai!